Vediamo che squadra preferisco, è tipo un chi vince e regna Allora, Valencia Intanto io faccio il full champions Roma La magica La magica Roma Devo andarla a vedere prima o poi la Roma allo stadio Sono sempre stato curioso a sentire Roma, Roma, Roma Napoli, Roma Roma, tutta la vita Roma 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 Oh, Roma Allora Roma Roma Eh, qua poche squadre ne possono far cambiare idea Roma Bayern Ecco, l'ho detto Eh, vabbè, Bayern più, vabbè, Bayern Tutta la vita è Bayern C'è qualsiasi squadra Bayern Bayern Vabbè, devo andare in Germania, l'ho capito Che squadra